Buongiorno amore, ci siamo, un'agitazione tanta e a pensare che il nostro sogno di una vita lo abbiamo nel palmo di un amor. E' difficile in questo momento racchiudere in poche righe 15 anni della nostra vita, in cui insieme siamo maturati fino ad arrivare a Doni. Prontiamo come il primo giorno, notiamo più di prima. Pronto? Aspettami che arrivo da te. Pronto? Aspettami che arrivo da te. Pronto? Aspettami che attrolla a Limitata! Pronto? Aspettami che attanne solo un'amica I built a home for you, for me Until you disappeared from me, from you Until you disappeared from me, from you And now it's time to leave, and it's time to die And now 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 it's time to die